Questa è la nostra festa a fessone. Allora, non so più, prima ho detto un bacione di roba che non sono dimenticato. Siamo moriti di un banco, guarda roba. Casse. Console. Prego, si chiama la console. Postazione, luci. Luci. Il mio computer è la mia... Stroposcopio, macchina del fumo. Il mio computer è la mia conoscopio. Oh, segui me, segui me, segui me. Xbox, PlayStation, maxi schermo. Siamo moriti di stupa pellet completamente sicuro. Siamo moriti di bagno, guarda roba, come ho già detto. Moriti di... Una ottima cucina. Moriti di stupratore, come è il caro. Torniamo sempre a questo. Non è vero, perché è il suo. Moriti di cocktail, appunto, con il ghiaccio. Con il ghiaccio. Moriti di cassa. Tutto al modico costo di 10 euro. 5. Diciamo... 5 che vengono prelevati in anticipo. Nel pro anticipo. 5 che verranno dati al momento della festa. Come è questa sera. Al momento del pagamento verrà fatta una T. Presento Mirko. È importante. Avviciniamoci alla luce. Mi sono ben corredito. Lui è Mirko. Il mio assistente che è... Il mio assistente. Quello che ha montato tutto lui. Tutto montato nel senso doppio. Ha montato... Infatti domani, a settembre dell'anno... A settembre dell'anno prossimo avremo 4 casse, 2 controller luci, 2 computer. Tutti è il figlio, no? Porterò il mio computer con il figlio. Serva la cassa, serviti verso la cassa! Io sono cattolico. Cassa? Che è stato battezzato in chiesa? Io? Abbombato. Allora, vabbè, intanto descriviamo la cassa. Intanto disorganizziamo. Abbiamo una cassa. Abbiamo i soldi, abbiamo da bere. Abbiamo il cinghiale, guardiamo il cinghiale. La Marla non può margare questa soglia. Bravo, bravo, bravo. Abbiamo... Ghiaccio! Maragiotta! Tira un po' via, tira un po' via lo straccio. De, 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 tira un po' via. Scusa! Bella giornata! Bella sonata! Spegni le luci, bro! Vai, vai con le luci! Eccolo qui, ghiaccio e nel frattempo abbiamo finito il ghiaccio. Meraviglia, guarda. Con la musica! Via, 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 via! Con la musica! No! Fai come a Drop Tracer. E' uguale Ma è tenera Ti sento Ti sento Grazie Ma ditemi se non è tenera Ma ha aggiustato il cappuccio Ti voglio bene Non è che non posso bene Qua abbiamo problemi? No Non posso bene Ma come il Globetrotter Come il Globetrotter Ma siamo proprio in poca Siamo proprio in poca Io voglio la birra Paragiotta La birra Io voglio la birra E non la tessere Non lo può per me Oh Ballero Ti posso Ti da io Ma fatica Grazie a tutti.